Salve a tutti ragazzi, bentornati a questo nuovo video. Nello scorso video avevamo parlato dell'architettura in Game of Thrones, potete trovare comunque il link qui nelle schede. Oggi invece riprendiamo la serie Architectube con una nuova opera, ovvero la Cappella della Sacra Sindone a Torino, che negli ultimi giorni ha fatto molto parlare di sé perché è stata finalmente riaperta al pubblico. Infatti dal 27 dicembre 2018 è visitabile. Questa cappella è stata fatta costruire da Savoia per custodire l'antica reliquia della Sacra Sindone. Inizialmente fu previsto un progetto di Bernardino Quadri, però i progetti di Guarino Guarini, che nel 1966 era arrivato a Torino, convinsero i Savoia ad affidare nel 1667 il progetto a Guarino Guarini. Una parte della costruzione di Bernardino Quadri era già stata realizzata, infatti si può vedere la parte circolare, ovvero la base della cappella. Sarebbe stata comunque una cappella molto classica con temi già visti, ovvero quello si sarebbe ispirata al tema del Pantheon, ovvero una cappella circolare con nicchie ai lati e una cupola che la copriva. Però grazie alla bravura e alla creatività di Guarino Guarini, quest'opera dal semplicemente bella è diventata un esempio stupendo e unico in tutto il mondo. Andiamo ad analizzarla. Intanto quest'opera si colloca in mezzo tra l'abside del Duomo di Torino e i Palazzi Reali. Collegandoli tra loro, o si accede dal Duomo tramite queste due scalinate con gradini molto bassi di forma semicircolare che conducono a due vestiboli tramite una scalinata molto tetra e scura, proprio per richiamare il tema del sepolcro, perché comunque richiama la morte di Gesù Cristo. Quindi hanno scelto dei marmi molto scuri sia per le scalinate che per il resto dell'opera. Mentre se si accede dalla parte dei Palazzi Reali siamo allo stesso livello del pavimento della cappella. Al centro si trova un altare. In quell'altare dovrebbe essere custodita la Sacra Sindone. Dico dovrebbe perché, a quanto ne so, la Sindone non è ancora stata spostata da un edificio che la custodiva alla cappella, mentre si aspettava che venisse restaurata. Il pavimento di marmo bianco e nero aumenta ancora di più la sua solennità, mentre le stelle d'ottone riflettono la luce che penetra dalla cupola. Il primo livello è circolare ed è quello concepito da Bernardino Quadri. Presenta 4 nicchie con monumenti dedicati ai Savoia. Oltre a questi 4 monumenti ci sono i 2 vestiboli che accolgono dalla parte del Duomo e un altro vestibolo che accoglie dalla parte del Palazzo Reale. Subito sopra il primo livello arriva l'intervento di Guarini, che concepisce una cupola su pennacchi. Nella maggior parte dei casi i pennacchi sono 4, ma in questo caso Guarino ne ha concepiti 3 per ampliare ancora di più la cupola e sfruttare al massimo lo spazio. Tra questi pennacchi si possono vedere degli oculi dove filtra della luce. Sopra c'è l'imposta della cupola, dove si sviluppano 6 grandi finestroni, dove all'esterno c'è un'originale copertura che ricopre ogni singolo arco delle finestrate. E partono dei contrafforti che consentono di distribuire meglio il peso ed aprire svariate nicchie con finestrate che consentono questo straordinario gioco di luce interno. Infine si trova una stella a 12 punte, illuminata sempre tramite delle piccole finestre dalla parte esterna. Sopra questo livello si trova poi un piccolo tamburo con piccoli oculi e la parte sommità della cupola si sviluppa a mo' di canocchiale, anche se Guarini avrebbe progettato la lanterna in stile Sant'Ivo la Sapienza, ovvero a spirale. Vista dall'interno, la cupola sembra più alta di quello che è. Questo per via di un'illusione ottica prospettica che inganna l'occhio, facendogli credere che le nicchie siano tutte della stessa grandezza, ma così non è. Infatti le nicchie più alte sono molto più piccole di quelle più basse. Questo si può benissimo vedere dall'esterno. Le illusioni ottiche prospettiche erano parecchio diffuse anche nel barocco, per esempio un esempio famoso è la galleria di Palazzo Spada di Borromini, e avevano la funzione, come molti altri elementi dell'architettura barocca, di stupire il visitatore. La cappella venne chiusa nel 1990 perché un pezzo di marmo si staccò dal rivestimento interno. Quindi vi furono dei lavori di restauro e quando il restauro fu quasi finito, nel 1997 scoppiò un incendio, doloso o non doloso, fatto sta che danneggiò gravemente la cappella. I pompieri salvarono la Sindone, ma i marmi andarono rovinati. Però dopo un restauro meticoloso e molto impegnativo, oggi potete visitarla e vi consiglio di farlo.
Comunque, se il video vi è piaciuto lasciate un commento, un mi piace, non dimenticatevi di iscrivervi, aiutatemi sempre condividendo questi video a magari un amico che gli piace l'architettura, che gli piacciono questi argomenti, e dato bene tutto, passo e chiudo.